Perché è solo malato e senza una donna e io soffro per lui perché gli voglio bene io perché sono fratello Anche io gli voglio bene E gli sono vicino io perché abbiamo lo stesso sangue Anche io gli sono vicino Me lo capisco io perché so cosa vuol dire volere una donna sotto le coperte E anche io, vabbè questo è diverso Dove? Cosa? Dove sono scappato? Non lo so sono andati via Sì però tu hai detto che sono scappato Come scappavano? Come se fossero inseguimi? Come se si stessero nascondenti? Ma è un modo di dire Quando uno dice scappo va Non c'è mica nessuno che ti insegna Ma no voglio dire che stavano insieme A chi? Ma no voglio dire che stai